Sei notte lo è, non li ho capito che tu l'hai. Sei notte lo è, non li ho capito che tu l'hai. Alla rimando a zappare i campi magnetici. E tu, all'uno di cui non posso fare il nome per la diciottesima legge sulla privacy, sai dirmi a che anno siamo arrivati nella nostra lezione di storie? Avreste almeno potuto girarti per vedere le due gnocche che entravano. Fa niente, lo lascerò dire al dottor Wayne. Chi anno siamo, dottor Wayne? Abolire il rivale! Zitta, dottor Wayne! Ora rimando a rincorrere neutrini. Nell'anno 100, avanti nuovo animale, viene abolito il nuoto agonistico che studi dimostrano essere causa dei tsunami. Nell'anno 99, avanti nuovo animale, grazie all'invenzione della carta commestibile, anche a Pisa si incomincia ad apprezzare la letteratura. Nell'anno 98, avanti nuovo animale, un astronauta genovese scopre un nuovo pianeta credendo di essere arredato a Sanremo. Nell'anno 96, avanti nuovo animale, l'Italia cambia di nuovo in gran canton ticino. non c'è, dottor Wayne! Un zigzagetto dottor Wayne! Oh, la rimando a zappare i campi magnetici. Nell'anno 92, avanti nuovo animale, viene inventata la Laivania. Ragazzi all'Aivania, e a due edutroidi come questi? Anche tu? Ebbene sì, tu, quella tua limitata capacità cognitiva, potrai imparare tutta la storia. Dimmi, panciullo, che è successo nell'anno 94, avanti nuovo animale? Bravo, tigrati da barba! Esatto! Viene inventata la metta al plutonio, complimenti! Nell'anno 93, avanti nuovo animale, è successo TV dell'anno, è la penisola dei famosi, il primo reality! che interessa a tutti e quanti gli italiani. Nell'anno 91, avanti nuovo animale, è successo TV dell'anno, è campioni! Il primo reality, ambientato tra neonati in prometta! Nell'anno 90, avanti nuovo animale, è successo TV dell'anno, è il pupo e il secchione! Il primo reality, ambientato tra neonati abbandonati tra i rifiuti! Nell'anno 78, avanti nuovo animale, è l'Italia, cambia il nome in Libia d'Europa! Sino Trueno! Rino di Gaddafi! Sino Trueno! Allora rimando in Corea dell'Ovest a cucire palloni da palla culo! Nell'anno 71, avanti nuovo animale, è una tremenda disgrazia ecologica! Sino Abissa, una nave zuccheriera! Per effetto dello zucchero, l'acqua dolce carri a tutti i denti degli squali e li estingue! Nell'anno 76, avanti nuovo animale, questo consente il proliferare della loro specie subordinata nella catena alimentare! I SUB! Nell'anno 72, avanti nuovo animale, i SUB diventano stanziari! Nell'anno 71, avanti nuovo animale, si fanno vedere sulla terraferma solo per fotografare le terre emerse e le loro specie! E poi ritornano di sotto! Nell'anno 70, avanti nuovo animale, ai figli del SUB spuntano le branchie! Nell'anno 69, avanti nuovo animale, ai figli del SUB spuntano fucili ed occhiali come predetto nel loro testo sacro! Nell'anno 70, avanti nuovo animale, l'Italia cambia il nome in Germania di sotto! Sì, dottor Wayne! Sì, dottor Wayne! Sì, dottor Wayne! Sì, dottor Wayne! O la rimando a sparare le vie dalle piramidi! Sì! Nell'anno 74, avanti nuovo animale, il Fiorello IV diventa Papa! Sì, dottor Wayne! E durante l'Angelus imita i comici! Sì! Sì! Nell'anno 71, avanti nuovo animale, viene aperta la prima tavola calda periodica! Un ristorante dove è possibile assaporare le prelibatezze di una cucina a base di composti chimici. Sì, dottor Wayne! Sì, dottor Wayne! Allora mandò il New Alabama a raccogliere il cotone, il New Emilia a raccogliere il pomodoro e il New Buon Giornale a raccogliere i saponi dalle docce. Un'ultima città. Zuppo di ferro, vinesti, bromo, vinestronzio, torte d'orio e funghi diossidati, o le pietre aggibiterati, e per loro passate a stare di consiglio, sono veramente bellissimo! Risotto ai frutti di erano e spaghetti agroscandio! Spatto tutto da vita, non ti dà nulla di far sentire la tua la tutta comodiziale! Pelle da gravolata, pelle da radiaccia, pavetti e jojotio e peperoncini! Belli litri di acquaraggia! Belli litri di acquaraggia! Belli litri di acquaraggia! Ci dovete per forza brindare a vomitare! Ci dovete per forza provare a vomitare! Ci dovete per forza provare! Il secondo potrebbe una mascherese Uovo sodico Detto da città, ma mandorla di segno! L'ecco di bologna, ci dimunchi fritti, l'occhio di segno di girassodio! Cora dal forno c'è bagno reale! Cromini alla piastra, serviti con il miglio! Hahahaha! E due litri di acquaraggia! E due litri di acquaraggia! E due litri di acquaraggia Ci dovete per forza brindare a vomitare! Ci dovrete per forza provare A vomitare Ci dovrete per forza provare Vomitare Ci dovrete per forza provare Ci dovrete per forza provare Ci dovrete per forza provare Anche lui Signori, signori, modificatori, grazie e ingraccoli sonori, puro nella bocca un'ugola da uomo, canto e parlo al mondo un po' di me. Oh, questa è la mia storia, dalla preistoria fino ad ora, la poca locutoria un po' da che dotato sono di parola, ciò prendetele volte alla mia go-o-la. Dandoci all'emato per cantare i denti, io ora mi regolo le menti, odi la mia voce e fa come ti dice, partami del cibo in superfiiice. Tartalugola, porca favola! What the fuck? Dove hai portarla a me? Tartalugola, porca favola! Prendi l'uomo animale che non capisce, animale che non capisce, animale che entra in mare, animale che fa pescare, animale che con la mano, ti ha portato quel cibo strano, animale che è bonera, ti ha portato quel cibo in superfiiice. Tartalugola, porca favola! Dove hai portato quel cibo in superfiiice? Tartalugola, confedugola! Dive l'uomo animale, animale che riempisce, animale che ci supplisce, animale che donatura, animale che ci tortura, animale che la boccaccia, animale che ci minaccia, animale che se fai l'uomo, ti ha portato quel cibo! M'hanno generato per dare denti, ora prendo in giri i presidenti, quello a tre mutande, l'altro a senza denti, quello lo hanno sfiduciato in venti! Grazie! Tartaluga! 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 Tartaluga!